Si chiama Piano Lombardia, l'insieme di risorse da 3,6 miliardi di euro voluto dalla regione per ripartire. Tra le opere da realizzare ci sono quelle che interessano il territorio cremonese, tra cui la tanto discussa autostrada Cremona-Mantova. Questo piano anticiperebbe il PNRR, il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, ma l'elevatissimo consumo di suolo per un tracciato completamente nuovo che cementificherà centinaia e centinaia di ettari di prezioso terreno agricolo, le basse previsioni dei flussi di traffico e l'alto costo complessivo vedono schierati per il no da anni politici, comitati e cittadini. Dopo vent'anni di politica delle grandi opere sul nostro territorio, che hanno tenuto al paro le reali necessità infrastrutturali, eccoci di fronte ad un ennesimo annuncio. Nel Piano Lombardia per la ripartenza economica della regione ci sarebbero anche 110 milioni per l'autostrada Cremona-Mantova. Ricordiamo in proposito che questo sarebbe comunque soltanto il valore del contributo regionale nell'ipotesi della realizzazione dell'opera attraverso la concessione con Stradivaria, il cui progetto è stato bocciato dalla stessa regione per insostenibilità economica, al punto che entro il 31 ottobre scorso la regione avrebbe dovuto acquistare per la cifra di 25 milioni il progetto dalla stessa ex concessionaria. Di questo impegno, messo nero su bianco nella legge di assestamento del luglio scorso, si sono perse le tracce ed ora assistiamo di nuovo ad un rimpalo di responsabilità tra la regione e il ministero. Ricordiamo infatti che a Cremona recentemente il presidente Fontana ha ribadito che l'autostrada si farà a patto che altri facciano alla loro parte, cioè se il governo finanzierà il tibre autostradale. L'emergenza dei cambiamenti climatici richiede poi un serio ripensamento sull'esigenza di un nuovo modello di sviluppo che sia veramente sostenibile e che sia economicamente ben supportato. Per questo la salvaguardia del suolo diventa importante, soprattutto in una zona già compromessa dal punto di vista ambientale come la pianura padana.